L'Alto Adige pensa a test gratuiti per i turisti, il Lazio apre a tutti al sierologico nelle strutture pubbliche a fronte del pagamento del ticket con possibilità di tampone immediato. Idee e soluzioni per certificare quanto, come e se il virus è diffuso in un territorio. Il Veneto punta invece a dimostrare come opera per garantire la sicurezza attraverso la biosorveglianza e il piano di salute pubblica. Noi abbiamo capito che sicuramente da un punto di vista psicologico il test è un buon deterrente, però da un punto di vista epidemiologico, ripeto, ti dà una foto, considerate che una stagione dura 3 mesi, cioè il focolaio bisogna identificarlo. Allora stiamo pensando che tutta una serie di misure, no? Il tracciare i contatti, aumentare la potenzialità del nostro portale, del nostro cruscotto di biosorveglianza, il tema degli isolamenti e tutte queste robe ci diano in maniera geolocalizzata tutto quello che sta accadendo nel territorio. A questo ci mettiamo i servizi sanitari, le microbiologie iniziando dal laboratorio velosol-Crisanti a tutto quello che è la sanità e dire poi noi siamo in grado di certificare che questa è una regione covid free, cioè significa che è una regione che ha in mano la situazione. Questa è l'idea. Cioè dire che fare il test a tutti e siamo a posto per 3 mesi di stagione la vedo molto limitante sta roba. Ovviamente potremmo metterci anche il test istantaneo, adesso sembra ne arrivino di nuovi ancora più performanti, a disposizione degli operatori, però, e poi tutto il tema delle linee guida, guardate è fondamentale anche comunicarle ai turisti. I turisti devono sapere che se vengono qui noi siamo organizzati e rispettosi per mettere in sicurezza. E più messi sono in sicurezza, meno il virus circola, quindi si spoppano, se ne va, è inevitabile. Questa è l'idea del Covid free. Noi abbiamo un piano di sanità pubblica che identifica le categorie dei tamponi, cioè noi sappiamo che il tampone va fatto sul sintomatico, sui contatti stretti e poi si allarga sempre di più, poi è inevitabile. E quindi se c'è una persona si faranno subito i familiari, subito gli ultimi contatti che ha avuto, si identifica il focolaio in base alle ultime linee guida. Il focolaio dato da 2 persone che vivono in un contesto territoriale diciamo ravvicinato, che sono la stessa casa, lo stesso quartiere, e noi abbiamo la georeferenziazione dei positivi, diciamo i famosi 2450 in isolamento sono tutti georeferenziati, quindi noi vediamo i puntini, se sono puntini da focolaio, se sono negativi messi in isolamento o quant'altro. Ma il tampone è la base. Anche perché voglio ricordare che ad oggi l'unica modalità dal punto di vista giuridico per la diagnosi è il tampone, cioè la diagnosi noi la dobbiamo fare con il tampone per legge, non c'è alternativa in questo momento. Cioè noi ti diciamo Covid free per noi significa che tu vieni e ti accorgi che qui c'è una gestione del territorio, cioè non trovi un carnaio in spiaggia in deregulation, ma trovi delle regole. Quindi anche questo è fondamentale come comunicazione, capire che abbiamo messo le distanze, che abbiamo gli accorgimenti, la disinfezione, la sanificazione, poi lo vedranno nei buffet, nei ristoranti, dappertutto insomma.